Partiamo. Che ore sono, Fra? 12.7 12.7 Questo è il lago di notte, tutto buio Molto riposati Eh, Fra? Via Mi sembra in un posto stupendo a fare colazione che hai scelto da Fra Molto bello Beh, si sta già lamentando della dimissione del caffè Perché non è corto Tutt'altro che corte Che caffè Molto dura oggi Molto dura E ancora buio 1, 2 1, 2 1, 2, 3 In America non puoi neanche sudare Quando vai a sentire il ritme Sono troppo indaffarati A stare sempre raffreddati Che mi è venuto il torcicollo dell'acqua In America c'è l'aria condizionale È così forte Che non puoi sudare più Che tutti i soldi Che rispargo il tuo durante T-shirt blu di scialatti E la visti da servitù Forse anche per questo che non ti ritrovo più Però c'è anche Coca-Cola Che non puoi mandare giù Proprio non capisco Che clima è questo qua Fuori con le panne E con l'inverno Dentro il bar Se puoi entrare In un centro commerciale Sembra di essere Proprio un po' lo so Magano solo i pinguini In mezzo ai ghiacci cristallini Forse era il mondo Non lo ricordo più E con l'inverno E con l'inverno E con il freddo ossiderare Non ti ritrovo più Tracci bianchi e Coca-Cola Che non puoi mandare giù Proprio non capisco Che clima è questo qua Fuori con le palne E con l'inverno Dentro il bar Che qualche volta È bello anche sudare Senza soffrire Poi non godi più In questa vita Senza sforzi A lavorare Sono sempre terza E stanno fermo Non ci sei in amore più E stanno fermo Non ci sei in amore più E stanno fermo Non ci sei in amore più Siamo arrivati a Bologna Siamo arrivati a Bologna Ce l'abbiamo fatta Allora, bollettino di guerra Fran Quanti chilometri abbiamo fatto? Mille Mille No, di più Ben di più Erano tipo 1.500 1.500 1.500 km 3 giorni Siamo da Come arrivati in Sicilia A Giagusa A Giagusa Abbiamo scoperto Che gli svizzeri Effettivamente rispettano I limiti di velocità Cioè Al posto Come animali domestici C'è il posto dei gatti e cani Hanno le mucche Sì Più o meno sì C'è mucche dappertutto 2 paste e 2 caffè 3 paste e 2 caffè 16 franchi Non male L'unica colazione che vi ho fatto È stata giusta No, ci è entrato da Dio È stato molto bello I prati così Sono tutti verdi Sembrano un plastico I prati sono verdi Treno Cosa E la roba C'è la nuvole Il sole Non c'è la nube tossica Qui abbiamo una nube tossica Da circa 3 giorni Oggi Cabottone Mangiato benissimo Buonato Bello Finita la voce E venerdì sera abbiamo suonato A Tosteria Municipio A Gaiarine Vicino a Conegliano Trattamento Top Saluto Dani Dezzano E tutti gli amici Martedì siamo alla Cantina Garibaldi A Cavriago Ma secondo me questo vlog Non uscirà in tempo Per dirlo in tempo Quindi Niente, martedì siamo lì E andiamo dalla Dani Vogliamo fare un bel giro dentro La Cantina Garibaldi Con la telecamera Vediamo cosa salta fuori Fra Cos'altro? Basta Siamo stanchi Siamo stanchi Dai stiamo ottersi verso Torneremo in Svizzera Torneremo in Svizzera A febbraio marzo Torneremo in Svizzera Ci saranno aggiornamenti Ok Dai Chiudi tu con questo volantino Vai Fra No con la testa